La Sicilia è terra di grandi vini rossi, bianchi, vini da dessert, ma anche di vini spumanti, vini particolari che sono ormai una realtà. Nella nostra terra riprendiamo una tradizione alla fine 1800, quando il barone Spitaleri ha sperimentato proprio sull'Etna il primo spumante fatto in Sicilia con il famoso Pinot Noir. Ecco, vogliamo dimostrare stamattina che in Sicilia, oltre ai vini tradizionali, si fanno degli ottimi spumanti che vengono fatti con vitigni autoctoni e con vitigni anche internazionali. Abbiamo una vasta gamma di vini spumanti, la maggior parte sono vini fatti col metodo classico, sono bianchi, ma abbiamo anche degli ottimi rosati con delle uve rosse vinificate appunto in rosato. La Sicilia enologica non è la Sicilia soltanto appunto di questi grandi vini, ma anche di bollicine che la dicono lunga. Nella zona occidentale abbiamo anche degli ottimi spumanti fatti con il Grillo, nella zona orientale abbiamo il Nerello Mascalese che la fa da padrona, ma oltre a questi vitigni ci sono altri vitigni importanti siciliani che si stanno sperimentando e stanno dando ottimi risultati. Vedi anche il Nero d'Avola, il Frappato nella zona orientale, dove si fanno degli ottimi spumanti metodo classico e metodo Charmat. Stamattina assaggeremo 10 tipologie di spumanti di zone diverse, con varietà diverse, che dimostreranno che la Sicilia enologica ha molto da dire anche per quanto riguarda questa categoria di prodotti.